l'errore di Roma Light, veloce Rio Bravo Mic attaccato da Rockard, che è all'esterno. Rumeno Jet partito velocissimo dal numero al largo. Rumeno Jet, Maurizio Cheli. La squalifica per una delle più seguite, il numero 6 Railtrix, con Rumeno Jet leader davanti a Roccardio, Bravo Mica, Rebecca ZS, via tutti gli altri, gruppo sgranato dopo 400 metri di gara che stanno per arrivare. Rumeno Jet li passa in 29,5, dunque si viaggia veloci, sta cercando adesso di graduare Maurizio Cheli, le posizioni non variano, Roccardio, Bravo Mic, Rebecca ZS, via tutti gli altri, passaggio davanti a tribune, sposta dalla quarta posizione Rachmaninoff Bigi, le sue mosse seguite da Reality Rock e dall'11 di Rania Sky che prova l'avvicinamento, Rachmaninoff in progressione esterna va su Rumeno Jet, seguito da Reality Rock e Rania's Cage. La seconda frazione di rallentamento, 32,6, si prova a riaccelerare di fronte, stiamo per arrivare a un chilometro tutto sommato abbastanza tranquillo, Rumeno Jet che accelera sotto la pressione di Rachmaninoff Bigi che dopo un chilometro passato in 1,17,5 prova ancora a mettere ulteriore pressione al leader, i primi due se le stanno dando, problemi Roccard a seguire, si avvicina la squalifica per Rebecca ZS con Rachmaninoff Bigi che attacca a più riprese Rumeno Jet che si difende all'ingresso dell'ultima curva. Rumeno e Rachmaninoff Bigi in lotta aperta, poi Roccard che perde contatto, Rania's Cage e via tutti gli altri, retta d'arrivo, entra ancora in vantaggio Rumeno Jet all'esterno di tutti. C'è lo scatto di Reality Rock e Flavio Martinelli che vanno a raddoppiare, comodi, due sul traguardo, al secondo un ottimo Rachmaninoff Bigi, al terzo ancora il 7 di Rumeno Jet, 31,1 la chiusa, raddoppio per i Rock che dopo la vittoria in apertura con Rapid Rock vanno a raddoppiare con Reality. La media di chi vince, ufficiosa ovviamente, 2,46, un ragguaglio di 1,17,4 km, Reality Rock e Flavio Martinelli.